Musica Musica Laurenti Ma dov'è? A Paolo Ma secondo te Ma le natura ci viene a mangiare il sushi Aspetta Ma l'è un cretino Si sbrighi che non possiamo perdere un attimo Ah, eccom'è E mi stava preparato Ciò che entra a prenderti Verà pure appare i scelti del geniano Che testo avremo mai Se non c'è una raccogna E poi c'è un recco Se poi ci dirà la verità Tenele incontresi a quelle l'altra Cora pesi questa guerra E nella mancia esaurirà Oh, mi Che fantasia Donna che voi ti potete fuggire Prima che sotto accada Che entri con lei Che tutto muove e tutto puote Madre natura Ancaldi Che stava Stava Enquanto Stava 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.